Canto del merdo Odorano di fumo le sue zampe, odorano di cielo le sue ali Il nero del suo petto si mostra alle nuvole come un messaggio Quel nero, quel suo viaggio è anche il mio Che migro fra i camini della gente, escludandone le ombre e il nostro sangue Diritto di nascita è per noi, oscurare gli occhi, narrare le popee Di scintille che scalano comignoli, nottetempo essi estipula Il canto del merdo aggrotta le fronti Di menti che memori del suo di partire si vedono esistere